Salsiccino, sono le 14. Ti pare che a quest'orma ancora dormi? Dai Salsiccino, cos'è che è successo al mio letto? Salsiccino, bello, Salsiccino. Ho sto pancino così morbido, così bello, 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 bello. Dai, dobbiamo fare tante cose oggi. Svegliati, non puoi dormire tutto il pomeriggio. Salsiccino. Oh, dai amore, vieni a farmi compagnia, pronti insieme a me. Ti do un pezzettico di prosciuttino se vieni insieme a me. Vieni insieme a me. Prosciuttino? Eh, che si accettino un po' le orecchiette qua. Dai amore, su, dobbiamo andare a fare tante cose. Oggi la giornata è lunga, non fare così che poi mi metto a letto pure io. Dai Salsiccino. Salsiccino. Ah, bravo. Gira il sederino, vai. Gira il sederino, andiamo a mangiare. Ti do un pezzettino il prosciuttino. Non fare così, Salsiccino? No, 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 no. Bello, Salsiccino, bello, guarda qua che panza, bello, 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 bello. Mamma mia, tu mi appoce sta panza, tanto. Dai Salsiccino, ti devi svegliare, non dormire ancora. Su, la giornata è lunga. Bella zampette, bella zampette, belli baffi. Bella le orecchiette. Bello, Salsiccino, sì, bello, Salsiccino, dai, dobbiamo andare. Su, massaggino. Salsiccino, ma se l'erci, Salsiccino. Massaggino, bello, tutto bello, sto gattino, tutto bello, tutto morbidoso, soffice. Eh, che dici? Andiamo? Se no ti torturo finché non ti sveli del tutto. Eh, che dici? Salsiccino, dai, gira le cappe. Gira la Salsiccina che c'è dietro la panza. Gira tutto, dai, guarda come balla, guarda. Guarda come balla la Salsiccina, Salsiccino. Guarda, guarda come balla la Salsiccina. Dai, andiamo, non dormire. Non fare così, non fare così. Sì, dai, Salsiccino, dai, Salsiccino, ti prendo in braccio? Dai, mi devi far compaglia, come faccio a mangiare da sola? Sì, dai, stai racchetti un po', poi andiamo. Basta, dai, su, la giornata è lunga. Non ti rimettere a dormire. Eh, ci siamo? Dai, andiamo, ti prendo in braccio. Ti prendo in braccio e andiamo. Ti prendo in braccio.